Buone, la qua l'alma mia brama solo te, sei tu sol ciò che cor mio brama e voglio adorare te. Da te sol prendo forza, oh Dio, in te sol posso riposare, sei tu sol ciò che cuor mio brama e voglio adorare te. Da te sol prendo forza, oh Dio, in te sol posso riposare, sei tu sol ciò che cuor mio brama e voglio adorare te. Da te sol prendo forza, oh Dio, oh, in te sol posso riposare, sei tu sol ciò che cuor mio brama e voglio adorare te. Certo beni e benignità sarà non su di me tutti i giorni del mio cammino. Certo beni e benignità sarà non su di me tutti i giorni del mio cammino. Io sarò nella casa del Re per sempre.
non su di me tutti i giorni del mio cammino. Mentre siamo in piedi, prenderemo la Bibbia nel libro di Giovanni capitolo 3. Giovanni capitolo 3. C'era tra i farisei un uomo chiamato Nicodemo, uno dei capi dei giudei. Egli venne di notte da Gesù e gli disse: Rabbi, noi sappiamo che tu sei un dottore venuto da Dio, perché nessuno può fare questi miracoli che tu fai se Dio non è con lui. Gesù gli rispose: in verità ti dico, che se uno non è nato di nuovo non può vedere il regno di Dio, cioè capire il regno, come l'ha interpretato il nostro profeta. Nicodemo gli disse: come può un uomo nascere quando è già vecchio? Può egli entrare una seconda volta nel grembo di sua madre e nascere? Gesù gli disse: in verità ti dico, che se un uomo in verità ti dico che se uno non è nato d'acqua e di spirito, non può entrare nel regno di Dio. Quello che è nato dalla carne è carne, e quello che è nato dallo spirito è spirito. Non ti meravigliare se io ti ho detto: bisogna che nasciate di nuovo. Il vento soffia dove vuole e tu ne odi il rumore, ma non sai né da dove viene né dove va. Così è chiunque è nato dallo Spirito. Dunque, quando uno è nato dallo Spirito diventa come il vento. Il vento non lo vedete, non sapete da dove viene e da dove va. Così è l'origine di Elohim. Senza padre, senza genealogia, senza inizio di giorni, senza fine di giorni. È l'Eterno. Nicodemo replicò e gli disse: come possono avvenire queste cose? Gesù gli rispose: tu sei il maestro di Israele e non sai queste cose? In verità ti dico che noi parliamo di ciò che sappiamo e testimoniamo di ciò che abbiamo visto, ma voi non ricevete la nostra testimonianza. Se vi ho parlato delle cose terrene e non credete, come crederete se vi parlerò delle cose celesti? Nessuno è salito in cielo, se non colui che è disceso dal cielo, il figlio dell'uomo che è nel cielo. E lì era davanti a Nicodemo, ma ha detto il figlio dell'uomo che è nel cielo. Padre Celeste, ti ringraziamo per questo momento che tu ci dai di inchinare i nostri capi. Abbiamo letto la tua parola, Padre, e sappiamo come l'ha detto Giovanni quando era sull'isola di Patmos. Ha scritto che chi legge è benedetto e coloro che ascoltano pure sono benedetti, Padre. E noi siamo già consapevoli che avendo letto e ascoltato la tua parola, le nostre anime sono già benedetti, Padre. Il resto dell'atmosfera è nelle tue mani, Padre. Dacci l'interpretazione che tu vorrai darci questa mattina affinché le nostre anime possano essere in gioia, Padre. Te lo chiediamo nel nome di Gesù Cristo. Amen. Il mio soggetto è sempre la nuova nascita, come l'abbiamo iniziata domenica scorsa. E abbiamo visto che la nuova nascita non è come è stato predicato fino all'avvenimento del profeta William Marion Branham, perché la nuova nascita è stata confusa, predicata male nelle epoche, e abbiamo visto che chiunque cambia vestito da prostituta per diventare una sorella, abbiamo detto che è nato di nuovo. O quando vediamo una donna una volta che metteva i pantaloni, poi lo cambia e si mette le gonne, abbiamo detto che è nato di nuovo. E abbiamo visto che la nuova nascita è rimasta così. Ma quando siamo entrati nel libro, perché William Branham ci dirà che la prima dottrina di Gesù è la nuova nascita. Se Gesù ha predicato la nuova nascita, vuol dire che la prima nascita è falsa. E tutti noi sappiamo che la nostra prima nascita, quando è stato predicato in Eden, la nostra madre Eva
aveva preso una nascita, ha prodotto una nascita che non è scritturale, ma perché la vera nascita deve essere una nascita tramite la parola, non è tramite l'insegnamento del serpente a Eva, perché Eva, quando ha ascoltato il serpente, ha prodotto quello che abbiamo oggi, ma non era così che doveva essere la nascita. Allora, noi sappiamo che William Branham ci ha detto che tutti non possono nascere di nuovo, anche se ce l'hanno fatto credere che possiamo, che tutti non possono nascere di nuovo, anche se tutti vanno in chiesa, che tutti leggono la Bibbia, che tutti cantano, che tutti leggono gli opuscoli. William Branham ci ha detto che tutti non possono nascere di nuovo. E lo dice nelle 7 epoche, pagina 142. Noi non diventiamo progenie tramite la nuova nascita. Non è la nuova nascita che ci fa diventare figli di Dio. No. Noi non diventiamo progenie tramite la nuova nascita. Noi eravamo progenie, perciò siamo rinati. Poiché solo l'eletto può rinascere. Dunque solo l'eletto può rinascere. Tutti non possono nascere di nuovo. La ragione per cui noi siamo potuti essere risvegliati è perché eravamo seme. E solo il seme può essere risvegliato. Se non c'è seme, non c'è niente da risvegliare. Se voi non avete il seme di Dio dentro di voi, non c'è niente da risvegliare. E per questo che una volta avevo attirato la vostra attenzione su Paolo, che diceva: risvegliatevi voi che state dormendo in mezzo ai morti, perché ci sono quelli là che sono figli di Dio e che sono in mezzo ai morti. Sappiamo oggi che in mezzo ai morti, Branham ci ha chiamato, ci ha fatto, i morti sono in cimitero, e ci sono dei fratelli che sono là. Non c'è un altro colore qua per poter fare la differenza. C'ho uno rosso qua che ho comprato l'altra volta. Vediamo un po', ecco qua. Ecco il cimitero, ecco qua il cimitero. Facciamo il cimitero. Ecco qua, ci sono i morti qua. Ecco i morti. Ma in mezzo a questi morti qua, ci sono quelli là che sono dei semi di Dio, che stanno dormendo. Sono in mezzo ai morti. Allora Paolo, quando ha parlato, ha detto: risvegliatevi, voi che state dormendo in mezzo ai morti. E si possono risvegliare solo quelli là che stanno dormendo. Quando qualcuno sta dormendo e che tu lo risvegli, si risveglia. Ma quando qualcuno è morto, non si può più fare niente. L'unica cosa è che è finito lì. E per questo che Branham dice: noi non diventiamo progenie tramite la nuova nascita. Non è la nuova nascita che ti fa diventare figli di Dio. Ma Branham dice: noi eravamo progenie, perciò siamo rinati. Se tu non sei un figlio di Dio, se non avevi il seme, se tu non avevi già la presenza spirituale, se tu non avevi la nuvola bianca, tu non puoi nascere di nuovo, perché la parola non ti può colpire. E dice, Branham dice: noi non diventiamo progenie. È molto importante questa citazione di fratello Branham. Ve l'ho sempre detto, questo libro bisogna tenerlo bene in considerazione, perché tante cose sono dette qui che voi non troverete negli opuscoli. E ho sempre detto che Branham l'ha chiamato il libro risposta, che tutte le cose di cui lui non ha parlato negli opuscoli, qui lo troverete. E ho attirato la vostra attenzione che l'unico libro, l'unico posto in cui William Branham parla del rapimento come essendo un avvenimento del quarto sigillo è qui. È questo libro. E voi dovete tenere questo libro bene in considerazione. Ok? Branham dice, nelle 7 epoche, pagina 142, noi non diventiamo progenie tramite la nuova nascita. Noi eravamo progenie, perciò siamo rinati. E poiché solo l'eletto può rinascere.
E avevo attirato la vostra attenzione una volta, quando abbiamo letto la parabola del buon samaritano, abbiamo visto che l'uomo che è stato colpito, quell'uomo, la Bibbia ha detto che non era morto. Possiamo rileggere quella scrittura, mi sembra nel libro Luca 10. Luca capitolo 10. Luca, dove si parla della parabola del samaritano. Vedete che quell'uomo che è stato colpito non era morto. Sembra Luca capitolo 10, versetto 25. No, scendiamo un po' giù, versetto 30. Gesù rispose: un uomo scendeva da Gerusalemme a Gerico e si imbatté nei briganti che lo spogliarono. Conoscete i briganti, no? I briganti e Satana e la sua cricca. E oggi Satana e la sua cricca non sono altri che dei predicatori. Vi ricordate, una volta vi ho detto che Davide stava combattendo contro i Filistei e i Filistei hanno bloccato Betlemme. Leggete la vostra Bibbia. I Filistei hanno installato la loro guarnigione di fronte all'entrata di Betlemme e nessuno poteva entrare a Betlemme. Ma a Betlemme c'era l'acqua di vita, l'unica acqua buona che c'era in Palestina era l'acqua di Betlemme. E Davide voleva quell'acqua, ma i Filistei hanno messo la loro guarnigione di fronte all'entrata di Betlemme e nessuno poteva entrare. E William Branham dirà nell'opuscolo, perché la piccola Betlemme, non mi ricordo bene il titolo, Branham dirà, o i doni appropriati, Branham dice: abbiamo la stessa guarnigione oggi di fronte a Betlemme. E Betlemme sapete che è la casa del pane di Dio. Branham dice: abbiamo ancora la stessa guarnigione oggi di fronte a Betlemme, cioè i predicatori. Le organizzazioni, le denominazioni bloccano il popolo di arrivare a Betlemme, perché ognuno deve arrivare a Betlemme per bere quest'acqua della vita. E non dobbiamo bloccare nessuno, perché la rivelazione è individuale. La vostra salvezza è individuale. La vostra nascita è individuale. Dunque, noi abbiamo visto che qui Gesù rispose: un uomo scendeva da Gerusalemme a Gerico e si imbatté nei briganti che lo spogliarono, lo ferirono e poi se ne andarono lasciandolo mezzo morto. Cioè non è morto, era mezzo morto. Vuole dire che c'è ancora la vita. Mi seguite? Non era morto, c'è ancora la vita, mezzo. Vuole dire che se arriva l'ambulanza in fretta e lo portano all'ospedale, si possono guarire ancora, può ritornare in vita. E per questo che quando il buon samaritano passava di là, Branham dice: è passato prima un levita, poi è passato i predicatori, Mosè è passato, tutti i profeti sono passati, ma non hanno potuto fare qualcosa all'uomo. La legge di Mosè non ha salvato l'uomo, anzi la legge ci condanna e si mette in carcere. Ma eravamo sempre lì a soffrire. Come faccio a abbandonare tale peccato? Come faccio a non mentire più? Come faccio a non desiderare più le ragazze che passano sulla strada? Come faccio a lottare contro tutto questo? Allora è passato uno che è sceso da Gerusalemme, pure lui, che è il buon samaritano. E avendo predicato già sul buon samaritano, abbiamo capito che il samaritano è il mischio tra un giudeo e un gentile. È il mischio tra giudeo più gentile, è quello che dà il samaritano, il matrimonio tra il giudeo e il gentile che dà il samaritano. È per questo che Gesù è samaritano, perché la divinità è scesa nella carne umana, è un mischio. Dunque Gesù è questo samaritano che è sceso dalla gloria. E quando passava, non ha condannato l'uomo che era lì, che stava morendo come facciamo noi oggi. Appena un fratello cade, la prima cosa che facciamo: o ha peccato, ha rubato, ha mentito, non ha l'amore, non ha fatto questo, non ha fatto solo accuse. Gesù non ha fatto questo. Ma che cosa ha fatto alla razza di Adamo? Quando Dio è sceso, la prima cosa che ha fatto, la Bibbia dice che si è fermato
Dunque Dio è sceso dalla gloria, è sceso dal suo cavallo. O sapete che il cavallo è la potenza. Amen. Queste cose qua le conoscete. Allora la prima cosa che ha fatto questo buon samaritano, ha fasciato prima la piaga. L'ha fasciato in modo che quando si arriverà, quando ha fasciato la piaga, in modo che quando si arriverà a mettere il vino e l'olio non gli fa male, perché bisogna andare piano con i fratelli, bisogna fare le cose giustamente, non andare di corpo, ma tutto deve essere fatto correttamente. Amen. Allora abbiamo visto che quando il buon samaritano si è presentato là, ha fasciato prima la piaga, poi la Bibbia ha detto che ha messo l'olio, o sappiamo che l'olio è lo Spirito Santo, poi gli ha messo anche il vino, che è la stimolazione. Poi ha messo questo uomo sul suo cavallo, e quando l'ha messo sul cavallo, l'ha portato dov'è? Nell'albergo. E l'ha lasciato all'albergatore. Queste cose le abbiamo predicate tante volte. E l'albergatore, Branham dice che è un pastore. E l'ha affidato questo uomo nelle mani di un pastore, e l'indomani gli ha dato 2 denari. Cioè, Branham ha interpretato che cosa sono questi denari. Ha detto questi denari sono la parola e lo spirito. E questo pastore gli ha detto: prenditi cura di questo fratello che ho lasciato sotto di te, sotto la tua custodia. Quando ritornerò, se spendi qualcosa in più, io te lo darò. Yes. Ma il problema, la domanda che mi sono sempre fatta è di sapere, ma quando torna Gesù la seconda volta, Adamo, questo uomo che è stato messo sotto la custodia del pastore, riconoscerà il suo benfattore? È la domanda. Perché devono dire a questo uomo, che chiamo Adamo, che qualcuno l'ha portato là, che è Gesù che è morto per lui, che è Gesù che ha fatto misericordia per lui, che è Gesù che è andato sulla croce. Lui deve dare l'identificazione corretta di questo uomo. Il pastore non deve parlare di sé, ma deve parlare dell'uomo che ha portato Adamo nell'albergo. Deve parlare di Gesù a Adamo. Deve dare tutte le identificazioni possibili a Adamo, in modo che, chiamo questo uomo Adamo, così le mettiamo bene, in modo che quando il benfattore, il misericordioso tornerà, Adamo lo possa riconoscere a primo sguardo. Senza andare a fare altre domande. Basta che il pastore fa bene il suo lavoro, e quando Adamo lo vedrà, capirà subito: ecco il mio Signore, ecco colui che mi ha salvato. Ma Branham dice, alla seconda venuta ci siamo resi conto che il popolo non ha potuto riconoscere il suo maestro, perché i pastori hanno fatto male il loro lavoro. Branham dice, i pastori si sono progettati nel cuore dei fedeli, in modo che la Chiesa e i pastori sono diventati idoli del popolo di Dio. E così non deve essere. E non deve essere così. Ognuno deve poter identificare Cristo. E la donna samaritana, anche se non era un credente, perché oggi abbiamo lo stesso problema nelle nostre chiese. Perché anche se la donna samaritana era una prostituta, aveva qualcosa che lei aveva sentito e se l'è tenuto nel suo cuore. Molti vanno in chiesa e vanno solo per finta, vanno solo per se non vieni il pastore dirà perché non sono venuto. No, voi non dovete venire in chiesa solo perché vi chiederanno perché non siete venuti. Dovete avere uno scopo, come dice Davide: non vedo l'ora che si aprono le porte affinché posso lodare il mio Dio. È lì che Davide ascoltava il piano della redenzione. William Branham racconta, so che voi l'avete letto nei vostri opuscoli, ha raccontato la storia di Maria, che l'avete letto nell'opuscolo La fede di Maria. Branham dice che Maria quel giorno è andato nel tabernacolo, nella sinagoga, perché sapete che ogni sabato, ogni ebreo
deve andare a ascoltare la parola di Dio. E cosa è successo? Quel giorno, quando Maria è andata in chiesa, il pastore, che cosa ha predicato? Ha letto Isaia, la Vergine partorirà. E quella scrittura, molti erano lì, hanno ascoltato quella parola, ma quella parola ha fatto un effetto particolare su Maria. Maria, avendo ascoltato quella scrittura, l'ha colpita. Ha detto, la Vergine partorirà. Ma quale scrittura è questo? Ma quella scrittura Isaia l'ha fatto 400-800 anni prima di Maria. Come mai non ha mai colpito le altre ragazze? Perché in quella scrittura c'era l'immagine di Maria. Quella scrittura è stata preordinata che doveva adempiere nella Vergine Maria, in quella ragazza di Nazareth. Dio, ogni parola che gli ha pronunciato, aveva già l'immagine della persona che le doveva credere e adempierla. Allora abbiamo visto che quando Maria ha ascoltato quella parola, la sera, quando Giuseppe era venuto per trovarla, ha detto, e Giuseppe voleva fare il piano della casa, come devono costruire la loro casa, e mentre Giuseppe parlava, Maria gli ha detto, ma hai ascoltato la predicazione oggi del rabbino, che ha parlato della Vergine che deve partorire? Giuseppe ha detto sì, ma è una scrittura, l'aveva detto Isaia tanti anni fa. Sì, ma mi ha fatto un effetto. E l'indomani, Maria che andava a prendere l'acqua al pozzo, l'angelo l'ha incontrato. È lì che la parola si è adempiuta in Maria. Dunque, abbiamo visto che questo uomo non era morto, era mezzo morto. Perché William Branham ci dirà, il seme, dovete avere prima il seme. Se non avete il seme, non c'è niente da risvegliare. Se non c'era il seme, non c'è niente da risvegliare. Esau, non c'era la salvezza per lui. Non c'è modo per Esau di essere salvato. Non c'è modo per, come si chiama? Pietro, Giuda, di essere salvato. Perché hanno seguito Pietro pure, come lo dicevo domenica scorsa, aveva rinnegato Gesù. Aveva detto no. Ha detto che io non lo conosco 3 volte. Ma come lui è entrato? Perché prima della fondazione del mondo era un figlio di Dio. Amen. Dunque, tutti non possono nascere di nuovo. Questa cosa lo dobbiamo stabilire correttamente prima di andare avanti. Tutti non possono nascere di nuovo. La nuova nascita appartiene solo agli eletti. E quando Nicodemo si è presentato davanti a Gesù, gli è stato detto, Nicodemo, tu devi nascere di nuovo. Perché se tu non nasci di nuovo, tu non puoi vedere il regno di Dio, cioè comprendere il regno di Dio. E abbiamo visto che la nuova nascita Gesù l'ha predicato a un predicatore. Perché il popolo, che lo vogliamo o no, la gente va in chiesa, la gente va ad ascoltare i predicatori, i pastori. Alcuni dicono no, noi dobbiamo ascoltare solo il profeta. Perché se il profeta parla, ma se voi, anche se mettete il nastro, scusate miei fratelli che non ho niente contro quelli là che hanno preso come quella dottrina, anche se voi, perché mi piace anche a me fare queste riunioni di nastri, anche io lo ascolto i nastri, ma potete sedervi davanti al nastro della mattina alla sera, ma se non c'è dentro di voi il seme, non vedrete il regno di Dio. Non capirete William Marion Branham, perché non vedrete il regno, avrete l'immagine che ne hanno i testimoni di Geova del regno di Dio. O il regno di Dio è un uomo, perché Gesù ha detto, io non vi dirò il regno è qui, il regno è qui, ma il regno è in mezzo a voi. Amen. È quello che Gesù ha detto. Ora leggiamo un po'. Qui. Perché ci siamo detti che l'unico posto dove noi possiamo avere la vita è quando, come l'avevo iniziato qui, quando un fratello fa del bene,
quando un fratello dà un po' d'acqua o un uomo dà un po' d'acqua a quella, tutto questo li abbiamo preso per la nuova nascita. Alcuni dicono, io non ho mai conosciuto una donna prima di, dunque vuole dire che sono bene, non ho mai commesso fornicazione. La sorella dirà, no, io mi sono sposata vergine, vuole dire che tutto a posto. Tutto questo non ha niente a che vedere con la nuova nascita. Tutto questo non ha niente a che vedere con la nuova nascita. Tanto Rahab era una prostituta. Ma tramite lei abbiamo avuto il Messia. Dunque, Ruth era una pagana che adorava gli idoli di Moab. Ma tramite lei abbiamo avuto il Messia. Zaccheo era un ladro, ma oggi stiamo parlando di Zaccheo. Stiamo parlando della donna samaritana. Tutte queste cose qua, per farvi capire che non è tramite le nostre, non si possono definire la nuova nascita tramite le opere o quello che facciamo nella nostra vita quotidiana o abbiamo dato un bicchiere d'acqua. Voglio leggere qualcosa qui? Nell'opuscolo Accendere la luce. Ora leggiamo un po'. Sto parlando della nuova nascita. E vediamo un po' come Branham... Oggi vediamo un po' come i fratelli l'hanno presentato. E da lì cercheremo di... Dunque abbiamo visto che tutti non possono nascere di nuovo, che la nuova nascita appartiene solo a Cristo, non a tutti. Prendo la citazione qui, nell'opposto. Abbiamo letto pagina 142, voglio rileggere quella citazione prima di addentrare in altra. Noi non diventiamo progenie tramite la nuova nascita. Noi eravamo progenie perché siamo rinati, poiché solo l'eletto può rinascere. La ragione per cui noi siamo potuti essere risvegliati è perché noi eravamo seme. E se non c'è seme, non c'è niente da risvegliare. Se non c'era seme, non c'è niente da risvegliare. È chiaro? Se non c'è seme, non c'è niente da risvegliare. Possiamo versare tutto l'olio del mondo su di voi, non cambierà niente. Se non c'è seme, non c'è niente da risvegliare. Dunque, non venite a dirmi che tale persona è nato di nuovo perché ha portato un bicchiere d'acqua a qualcuno, perché ha comprato il carbone alla vedova, perché ha fatto questo. Questo non ha niente a che vedere con la nuova nascita. E abbiamo visto che Pietro era con Gesù, ha fatto miracoli, ma non era convertito. Abbiamo visto che c'era un uomo che si chiamava Cornelio. Cornelio adempiva tutta la legge di Mosè, faceva tutto quello che era scritto nel libro, ma Cornelio, come Gesù sapeva che la stagione di Mosè era già passata, che cosa ha fatto Gesù? Gesù ha dovuto mandare qualcuno là per farlo cambiare stagione, perché la nuova nascita richiede anche un cambiamento di stagione. Dunque ora leggiamo qui nell'opuscolo Accendere la luce. William Branham dice, Gesù, ora leggiamo un po' il profeta e poi torniamo. Accendere la luce, paragrafo 143. Vediamo quello che voi chiamate la nuova nascita e vediamo quello che ne dirà fratello Branham. Il fratello Branham dice, mettiamo Gesù sotto processo. Dio perdonami. Branham dice, mettiamo Gesù sotto processo. Dio perdonami per un momento. Facciamo che vi portiamo in tribunale e io sarò il sacerdote. William Branham dice, facciamo un processo. Ecco qua Gesù, il giovane profeta di Galilea. E qua il sacerdote. Ora vediamo chi è il santo, chi è
chi è santo e chi non è santo. C'è un po' di problema oggi con il computer, ma cercheremo di leggere comunque. Non so perché oggi. Mettiamo Gesù sotto processo. Dio mi perdoni. Perdonami per un momento. Facciamo che vi portiamo in tribunale e io sarò il sacerdote. Branham dice io sono il sacerdote. Vi dirò, il sacerdote che parla, Branham parla, il sacerdote parla. Vi dirò, questo giovane, cioè Gesù, venuto in città, è chiamato Gesù di Nazareth. Non ascoltatelo. Noi crediamo al frutto dello Spirito, perché quello che ci presentano oggi come la nuova nascita è frutto dello Spirito. È quello che ci presentano oggi nelle chiese come un fratello o una sorella è nato di nuovo. E il sacerdote dice, vedete che Gesù non ha queste cose. Facciamo che vi portiamo in tribunale e io sarò il sacerdote. Vi dirò, questo giovane venuto in città è chiamato Gesù di Nazareth. Non ascoltatelo. Noi crediamo al frutto dello Spirito. Ora guardate qui, il vostro vecchio gentile sacerdote. Egli, suo nonno, bisnonno, tutti erano sacerdoti. Egli ha sacrificato tutta la sua gioventù. È stato proprio nel seminario, ha osservato, ha creduto e gli ha fatto sempre tutto ciò che gli hanno insegnato. Conosce la scrittura dalla A alla Z, persino la scrive lui stesso. Lui stesso scrive le scritture, gli scribi lo fanno. Ed eccolo, un grande uomo, sapete che lo è. Nicodemo era un grande uomo, è un grande predicatore. Cosa succede? Cosa successe quando vostra madre vi stava dando alla luce? Chi stette a fianco del vostro letto? Chi è venuto a visitarvi all'ospedale quando stavate male? È il pastore. È lui che viene nella camera lì per pregare con voi, per stare con voi. Quel vecchio gentile sacerdote. Quando mamma e papà si stavano per separare, chi mise le braccia intorno a entrambi e le ricondusse a Dio? Quel vecchio gentile sacerdote, sì. E qui Giova richiede un agnello per sacrificio, per il peccato. Gli uomini d'affari vivono qui nelle città e loro vendono i loro beni e così via. I loro prodotti e la produzione e tutto ciò che venderanno. Non allevano agnelli e così facevano i sacerdoti, facevano un piccolo banco qui perché vendessero agnelli, così questo uomo poteva entrare, nettare la sua anima con Giova. Cosa ha fatto questa persona? Per rendere la vita facile ai credenti? Che cosa ha fatto il pastore? Il pastore ha detto, installiamo qui un piccolo mercato affinché i credenti vengono a comprare l'agnello direttamente e entrano nel tabernacolo. Facciamo che abbiano la vita facile nell'adorazione. Ecco l'idea del sacerdote, dei pastori dell'epoca, quando hanno concesso ai uomini d'affari di installare là, era una buona idea per aiutare i fratelli, per aiutare le sorelle. Ma Gesù viene, Branham dice, cosa ha fatto questa persona? Gesù di Nazareth. Da quale chiesa è venuto? A quale denominazione appartiene? Che tessera d'associazione? Lo sbatteremo fuori. Non avremo niente a che fare con lui, perché condanna ognuno di noi. Cosa ha fatto? Va lassù e prende quello, dove uomini stanno cercando di avere salve le loro anime, la Chiesa, come la chiameremo oggi. Voi persone della mente spirituale, ha ribaltato il tavolo con un calcio, ha gettato via le monete, ha preso le corde e le ha intrecciate e ha scacciato e ha chiamato quel vecchio sacerdote devoto il figlio del diavolo. Quel vecchio uomo gentile che vi prestò quei soldi quando vi trovavate in difficoltà.
I pastori oggi, hai bisogno di soldi, te lo dà. Hai bisogno di questo, un buon pastore. E per questo che molti fratelli oggi non hanno il coraggio di andare via dalla loro chiesa quando hanno visto la verità. Perché non vogliono dispiacere il pastore. Perché quando non avevano lavoro, il pastore che aveva un'impresa le ha assunti, le ha dato un lavoro e hanno permesso a loro di andare avanti. Allora quando vedono la luce del Vangelo non riescono più a distaccarsi perché se vado via perdo il lavoro, magari ma lui mi ha fatto del bene. Non avete un debito di coscienza verso un pastore. L'unico di cui avete debito, verso di cui avete un debito è verso Cristo la parola. Perché chi ti ha fatto misericordia? Quando la domanda è stata posta a quel fariseo che parlava con Gesù, Gesù ha detto, tra questi tre che sono passati sulla via, chi è stato il misericordioso verso quell'uomo che aveva là bisogno? E che cosa ha fatto il predicatore? Ha detto, colui che lui ha fatto misericordia. Dunque voi non siete in debito verso oggi molti fratelli non possono smuoversi, non possono muovere. Il pastore mi aveva dato un lavoro, quando aveva bisogno mi ha aiutato, mi ha dato dei soldi, mi ha dato un lavoro, magari un pastore, uomo d'affari che ti ha aiutato a trovare un lavoro. Va bene, ma quando la parola, William Branham dice, lavoravo con il mio capo, quando ha parlato male della parola l'ho rimproverato. Potevo perdere il lavoro perché la parola deve essere sempre al primo posto. Amen. Quando voi state in una chiesa, anche se il pastore che ti ha dato un lavoro, se il pastore che ti ha aiutato a trovare la casa dove stai vivendo, se il pastore che è venuto a pregare per te al tuo matrimonio, se il pastore che ha tirato fuori i soldi per aiutarti a fare il tuo matrimonio, quando tu hai la rivelazione della parola, la prima cosa che devi fare è dire, pastore, ciao, non siamo inimicizia, ma la parola è più potente del bene che tu mi hai fatto. Arrivederci. Ma oggi le persone non vogliono andare avanti. E Branham ha detto, vedete, Gesù è venuto, ha detto che questo pastore che ha fatto tutto questo bene, chi è? È figlio di Satana. E Branham va avanti, paragrafo 147, accendere la luce. Chi starà a vostro fianco e vi seppellirà quando sarete morti? Quel vecchio gentile sacerdote. Egli è frutto dello Spirito. Ma questo Gesù di Nazareth ha il frutto dello Spirito? Quel fratello hai bisogno non ti dà manco un euro, non ti aiuta manco, non ha manco il frutto dello Spirito, non ha l'amore, non ha niente. Ma che tipo di fratello è questo? Ma non è questo. Gesù, essendo il pastore della chiesa di Lazzaro, è andato lontano, sono venuti, hanno detto Gesù, Lazzaro sta morendo. Gesù non si è manco mosso. Ma quando Gesù è ritornato, Maria e Marta l'hanno accolto senza dire ma che tipo di pastore è questo? Ma no, l'hanno accolto correttamente perché hanno capito che anche Lazzaro morto non è la fine di Lazzaro. Perché Gesù è stato un buon insegnante. Ma se fate oggi è un pastore che non ha amore, è un pastore che non ama i fratelli, è un pastore che non ha questo. No, chi sarà a vostro fianco e vi seppellirà quando sarete morti? È per questo che quando predichiamo la parola non vogliamo che sia un legame. No, dovete vedere la parola. Perché la donna samaritana, perché è andata in città per parlare di Gesù? Non è perché Gesù gli ha dato dei soldi, perché ha visto il Messia, ha visto la realtà dell'adempimento delle scritture. È quello che noi consideriamo. Non consideriamo i bicchieri d'acqua o il lavoro che mi ha dato il fratello. Conosco tanti fratelli che non si muovono nelle loro chiese perché il pastore le ha aiutati, le ha dato camicie, le ha dato lavoro. E tutto questo condiziona la loro vita. No, la vostra vita non deve essere condizionata. Branham ha detto nel 7° sigillo, non ringraziate manco un uomo, perché non ha fatto niente per voi. Ringraziate Cristo. Amen. Chi sarà a vostro fianco
e vi seppellirà quando sarete morti quel vecchio gentile sacerdote. Egli è frutto dello Spirito. Ma questo Gesù di Nazareth è frutto dello Spirito? Non si può giudicare con parlare in lingua. Non possiamo giudicare qualcuno per dire, ah, come quel fratello parla in lingua, a posto. Come quella sorella si è sposato vergine, ah, è una figlia di Dio. Come quel fratello non ha mai rubato, dà soldi a tutti i fratelli, aiuta tutti i fratelli, compra casa a tutti i fratelli, manda soldi. No, questo non è il frutto dello Spirito. Non possiamo giudicare le persone con queste cose qua. Non si può giudicare con parlare in lingua. Branham dice, oggi le chiese hanno messo come condizione, se una donna si sposa vergine è salva. William Branham dice, nelle tribù pagane, in Africa, le ragazze le controllano la verginità. Se ci sono delle tribù, le conosco, ne ho viste anche nel mio paese. Se il giorno del tuo matrimonio l'uomo non esce con il pano, con il sangue, la ragazza viene bruciata, perché ha disonorato la famiglia. Esiste nelle tribù. Dunque non potete mettere questo come condizione che qualcuno è nato di nuovo o qualcuno è salvato tramite questo. Ok. Non si può giudicare con parlare in lingua, neppure si può giudicare con frutto dello Spirito, ma è una manifestazione della parola di Dio portata alla luce. È lì, è una manifestazione della parola di Dio portata alla luce. È la luce che lo fa. L'uomo che cammina in quella luce. Gesù Cristo non stava ponendo le basi sul parlare in lingua. Quando Gesù ha incontrato Nicodemo, non gli ha detto hai parlato in lingua, hai aiutato la vedova che ha bisogno di carbone, hai dato soldi a quel fratello là, hai telefonato a tale fratello. Gesù non gli ha dato questo. No, non è questo. Non è questo. Ma quando tu riesci, e quando Branham dice, ma è una manifestazione della parola di Dio portata alla luce. È la luce che lo fa. L'uomo che cammina in quella luce. Gesù Cristo non stava ponendo le basi sul parlare in lingua. Sebbene avesse parlato in lingua, egli non era il frutto dello Spirito. Sebbene lo fosse, non si poteva giudicare. Ma egli la credeva e la sottolineava. E Dio visse ogni parola della promessa di quel giorno tramite lui. Qual è la promessa di oggi? Che cosa Dio ti ha dato oggi? Quale promessa per il nostro giorno? Ma oggi quando i fratelli vedono la promessa di Dio adempiuta, la mettono dietro, e invece di dire ai fratelli che le promesse, le profezie sono adempiute, perché un pastore che ti predica il messaggio dell'ora, Branham dice, Dio visse ogni parola della promessa di quel giorno tramite lui. Qual è la promessa di Dio per oggi? Quali sono le profezie che riguardano il giorno in cui noi stiamo vivendo? Ah, i fratelli girano, vedono Putin, il re del nord. Ma avete capito che il re del nord viene dopo il rapimento? I pastori ve l'hanno predicato? Lo sapete che il re del nord, la Russia si alza dopo il millennio? Lo sapevate che il re del nord viene sulla scena dopo il millennio, dopo Armageddon? L'avete capito sì o no? Il re del nord si alza, prepariamo per il rapimento. È una falsa dottrina, perché il rapimento viene prima del re del nord. E oggi, chi può fermare il re del nord? Più tutte le nazioni europee, tutti si sono alzati contro di lui, ma chi l'ha vinto? È lui che detta le sue condizioni. È lui che detta le condizioni. Perché voi dovete leggere la scrittura, dovete conoscere il piano di Dio, e quello è la nuova nascita. La donna samaritana, quando era al pozo, quando ha visto il Messia, ha iniziato un discorso spirituale con lui, ma a un certo momento ha visto qualcosa, ha detto, se tu sei il Messia vuol dire che il tempo è qui,
allora tu sei il Messia. E un'altra cosa, quando Pietro e i suoi fratelli hanno visto Gesù sulla montagna della trasfigurazione, hanno capito che Gesù è il Messia. Quando Gesù è sceso dalla montagna, che cosa gli hanno detto? Hanno detto, se tu sei il Messia, dove è Elia? Perché quando andavamo in chiesa, gli scribi ci hanno letto la parola che prima del Messia Elia doveva venire. Ora abbiamo il Messia, tu sei il Messia. E dove è Elia? È per questo che quando voi andate in chiesa, ascoltate bene, leggete bene la vostra Bibbia, leggete gli opuscoli correttamente. Non leggete, perché tanti fanno finta o ti si mettono davanti, alcuni ti diranno, ascoltiamo 4 nastri al giorno, ascoltiamo 20 nastri al giorno, non significa niente. Non significa quanti avete letto, ma quello che avete sentito. O quello che avete visto leggendo. Perché non si vedono con gli occhi naturali, ma si vede con l'occhio dell'anima, come ve l'ho detto nel caso di Simeone, che doveva vedere il Messia. Un cieco che ha preso Gesù. Era cieco, ha detto, oh Dio, ho visto la tua salvezza. Ho visto la salvezza di Israele. La salvezza di Israele è un piccolo bambino. Dunque la salvezza pure è un uomo. Amen. Dunque, la donna è per questo che bisogna conoscere il piano, le promesse che Dio ha dato per oggi. Quando voi vedete, il re del nord è venuto, l'America non si rialzerà più. È finita la sua stagione. Tutti guarderanno la Cina, anche la Cina fra un po'. Finirà, è finita la storia del mondo. Siamo alla fine della storia della terra. Siamo alla fine. E Satana stesso lo sa che la sua storia è finita. È per questo che la Bibbia dice che quando vedete il re del nord che si alza, siamo a Gog e Magog. E siamo a Gog e Magog. Perché Branham dice qui, non si può giudicare con, io ho una bella vita, non ha mai mentito, aiuta i fratelli, è frutto dello spirito, quando avevo bisogno di soldi me l'ha mandato, mi ha fatto questo. No, non si può giudicare qualcuno, come l'ho sempre detto, la nuova nascita non si giudica tramite le opere o qualcosa che fa qualcuno, no. Non ha niente a che vedere la vostra salvezza. La nuova nascita è un'altra cosa. E Branham dice, ma non si poteva giudicarlo, ma egli la credeva e la sottolineava. E Dio visse ogni parola della promessa di quel giorno tramite lui. Qual è la promessa per oggi? Qual è l'ora in cui noi stiamo vivendo oggi? Chi andrà al rapimento, chi non andrà. Noi abbiamo già passato quell'epoca di predicare chi andrà al rapimento e chi non andrà al rapimento. Abbiamo già chiuso il discorso del rapimento. Perché per noi è una storia il rapimento. Siamo a Gog e Magog. Qualcuno dice, ma Gog e Magog. E come Branham dice, quando molti aspetteranno il rapimento, una voce dirà loro, ma il rapimento è già passato e non l'avete saputo. E Branham dice, sapete chi vi dirà quella voce chi è? È la voce dei figli di Dio. Siamo qui. E se volete sapere che cos'è il rapimento, venite, ve lo diremo che cos'è il rapimento. Perché Branham ha detto, nel giardino dell'Eden, seguite bene, quando qualcuno muore, lo portiamo al cimitero, tutti i predicatori che cosa fanno? Polvere alla polvere, non è così? Branham dice perché quella scrittura che è stata presentata in Eden a Adamo non è stata presentata alle vostre anime, perché l'anima è Dio stesso. E quando Dio viene è per rapire la vostra anima. Polvere alla polvere, ma l'anima non è polvere, perché l'anima è fatta all'immagine di Dio e l'anima non va nella tomba. E per questo che tutti gli uomini non considerate, tanti sono polvere sulla terra. Dunque, vediamo che la nuova nascita riguarda solo e esclusivamente gli eletti, il seme. E Gesù, quando la parola viene predicata,
solo gli eletti capiranno. Perché la stessa discernimento Gesù l'ha fatto davanti ai predicatori, l'hanno chiamato Belzebù. Quando Paolo camminava, i predicatori farisei dell'epoca hanno chiamato Paolo Belzebul, ma la piccola ragazza che aveva spiriti immondi in lei ha chiamato Paolo. Ascoltate Paolo, perché lui vi stava predicando il regno di Dio. Avete visto la differenza? Satana sa riconoscere il regno di Dio. Satana sa riconoscere i tempi e la stagione di Dio, ma solo i figli di Dio nelle chiese che non vogliono riconoscere il piano di Dio, che non possono riconoscere la stagione. Qual è la promessa che è fatta per voi oggi? Qual è la promessa sotto la quale voi vivete oggi? William Branham dice: Satana ha una sola cosa da fare, è di venire a dirti che le promesse, e lui se Satana viene oggi, lui ti dirà che tutto quello che Gesù ha fatto è vero. Lui ti dirà che tutto quello che ha fatto Mosè è vero. Ma quando si arrivano alle promesse di oggi, ti dirà no, è per il futuro. Il rapimento verrà, il millennium verrà, Armageddon verrà, Gog e Magog verrà, ma siamo già con il re del nord che si è alzato, che sta schiacciando tutti, dappertutto. Perché fino ad oggi l'America non ha attaccato l'Iran. Sapete perché non lo fa? Perché il re del nord gli ha detto non lo puoi fare. Perché tutto questo? Perché l'America ha paura degli Houthi, una piccola tribù dell'Africa. Perché l'America è a terra, il re è nudo e tutti noi sappiamo che è così. Dunque non potete quantificare la nuova nascita secondo le opere, ma la nuova nascita, quando voi nascete di nuovo, riconoscerete le promesse di Dio per il vostro giorno. Saprete che abbiamo passato già la stagione dei 144.000. Sapete già che Israele ha già finito le 70 settimane e quella cricca lì sono solo carne da cannone. È tutto quello che sta avvenendo sulla terra oggi. Che Dio vi benedica. Amen. Lord, ed ascolta, Lord, tutti i giorni io vorrei se la sua vita vivessi anch'io. Oh, quale gioia io proverei. Padre Celeste, ti ringraziamo per la tua parola. Padre, il resto dei giorni e dei momenti sono dinanzi a noi, ma sappiamo che l'unica persona che ti può guidare per vivere bene e meglio sei te, Padre. Lascia che la tua gioia e la tua pace e la tua mano potente possano guidarci, Padre. Tu che sei balsamo di gala, Padre, possa tu aiutarci e guarirci nel nome di Gesù Cristo. Amen.